Oggi a Niccolò Gallo è interessante iniziativa sulla violenza. Sì, è un'iniziativa voluta dall'Ande di Agrigento, ringrazio la Presidente e le socie che qui sono presenti, alla quale partecipano anche la psicologa dottoressa Bartolomeo e la comandante della Compagnia dei Carabinieri, dottoressa Putortì. È un tema molto importante, quello della violenza in tutte le sue manifestazioni e con tutte le sue implicazioni. È un tema dall'alto valore educativo, la scuola non può esimersi dal trattarlo, lavoriamo quotidianamente assieme alle famiglie affinché possano essere prevenute tutte le forme di violenza. Questo però la scuola non può essere da sola, ha bisogno della sinergia con le associazioni culturali, con gli enti, col mondo politico, perché ci vuole un lavoro di squadra per far sì che questi comportamenti potenzialmente devianti o comunque situazioni di non rispetto nei confronti dell'altro vengano a cessare. È fondamentale questo, anche perché rientra tra i compiti della scuola, rientra tra gli argomenti del curriculum d'istituto dell'educazione civica, e l'attività che stiamo svolgendo oggi è una delle attività previste per prevenire fenomeni del cyberbullismo e del bullismo, come viene indicato dalle note ministeriali. Quindi veramente un ringraziamento e un auspicio che i ragazzi che oggi si sentiranno, dato il taglio dell'incontro, i veri protagonisti, possano adottare nella loro vita sempre comportamenti corretti e rispettosi delle regole. Si parla di violenza alle donne oggi qui al Niccolò Gallo, nella iniziativa che organizzate voi come associazione. Naturalmente l'associazione Ande non può sottovalutare, dimenticare questo problema che attanaglia tutta la società. E la nostra attenzione, come quella della maggior parte delle associazioni che operano nell'Agrigentino, ma direi anche a livello nazionale, è proprio rivolta ai giovani. Quindi siamo oggi qui all'Istituto Niccolò Gallo con la preside, con la quale abbiamo intrapreso un percorso che poi rispetto a questi ragazzi che sono oggi qui del primo e secondo anno proseguirà anche in autunno. Infatti lasceremo dei questionari e ci reincontreremo. Il tema che oggi noi vogliamo affrontare è quello della percezione della violenza, perché oggi forse sta sfuggendo un po' di mano tutta la problematica, perché le cose che noi sentiamo sono terribili e quasi nel volerlo rifiutare quasi non le vorremmo neanche sentire e ascoltare, ma c'è un problema di percezione nei ragazzi, perché a volte sono circondati da una forma di violenza che non si manifesta nelle classiche maniere, ma più melliflua, di altro tipo, e i ragazzi debbono prenderne coscienza, soprattutto quelli che sono nell'età adolescenziale, i ragazzi che appunto noi oggi andiamo ad incontrare. Quindi siamo grati alla preside che ci ha aperto le porte e insieme alla sociologa e psicologa siamo scese qui oggi noi e anche al comandante Putortì proprio per incontrare i ragazzi.